Certo, oggi è la prima domenica di primavera ed è anche una bellissima giornata di sole. L'aria e il sole sono di tutti, anche degli inquilini bugiardi. Buona domenica. Grazie. Dopo, con comodo, venga giù da me un momento. Va bene, certo signora. Buongiorno. Dite buongiorno. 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 Favorisca smetterla anche con la commedia dell'uscita all'alba e del rientro dopo mezzanotte. La ringrazio tanto signora, ma non c'è mica nessun motivo di preoccuparsi, sa. Noi ce la caviamo benissimo e non abbiamo bisogno della pietà di nessuno. Noi ce la caviamo benissimo. Mi dispiace. Mi dispiace. Non spiace tanto. Che cosa le dispiace? Che cosa le dispiace? Le dispiace avere nove figli tutti sani e vivi? Eh, sì, è la prima volta che... Mi dispiace. Non dica stupidaggini. Non dica stupidaggini. Certo è vero. Io la odio. Li odio. Crepo di invidia. Ma lei... Non dica stupidaggini. Che non servono a nessuno. Se li tenga stretti tutti i suoi bambini, li cresca. Dica bugie, faccia imbrogli, qualunque cosa. Ma non dica stupidaggini e se ne vada. Va bene. E li porti fuori, che è primavera. Li porti fuori al sole, loro, che possono goderselo. Non mi toccare. Non mi toccare. Tu. Ma va all'inferno. Già ci sto. Signore. Senta. Scusi. Senta. Mi scusi tanto e salutate. Buongiorno. Io... Sono stata una stupida. Sì, insomma... Mi dispiace. E di che? Con permesso. Andiamo. Buongiorno. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.